Buonasera, siamo alla seconda edizione di Mare di Libri. Nella redazione di Fuorilegge siamo Giulio e Valerio e abbiamo l'onore di intervistare l'autrice del libro Una bottiglia nel mare di Gaza, Valérie Zenati. Abbiamo posto delle domande all'autrice. Come prima cosa, perché ha deciso di scrivere questa storia? Perché un libro per adolescenti che trattasse proprio di questo argomento? Je pense que l'adolescence, c'est un âge où on pense encore qu'on peut changer le monde. Penso che l'adolescenza sia un momento, un'età in cui si pensa che si possa ancora cambiare il mondo. Les enfants et les adolescents, ce sont des êtres qui n'acceptent pas que le monde soit ainsi et qu'on ne puisse rien y changer. I bambini e gli adolescenti sono degli esseri che pensano ancora che il mondo possa cambiare, che non accettano che il mondo non si possa cambiare, che rimanga per forza così. C'est à l'adolescence qu'on se construit une conscience politique et j'aime m'adresser à ce public-là. È durante l'adolescenza che ci si costruisce una coscienza politica e per questo a lei piaceva l'idea di indirizzarsi a quest'età. Come seconda domanda farei perché i fatti descritti nella storia li hai vissuti ma in prima persona in qualche modo o hai avuto conoscenti che hanno vissuto questi fatti? Non, c'est une histoire que je suis allée chercher au fond de moi d'une certaine manière, mais je ne l'ai pas vécue et je ne connais personne qui l'a vécue, mais j'avais envie que cette histoire existe. Lei non l'ha vissuta personalmente, non conosce nessuno che l'abbia vissuta, però è andata a cercarla in fondo a se stessa perché aveva veramente voglia, aveva il desiderio che questa storia esistesse. Pour moi, les livres, c'est un lieu de liberté. D'ailleurs, c'est la même racine. Le mot livre vient du mot libre. Il libro significa libertà per lei e del resto si può vedere anche dal fatto che la radice delle due parole libro e libertà è la stessa. Et à un moment où le désespoir était très grand entre les Israéliens et les Palestiniens, j'ai eu envie que, au moins dans un livre, les choses se passent autrement. E in un momento in cui le cose erano veramente senza speranza, le cose tra israeliani e palestinesi, lei aveva veramente il desiderio che almeno in un libro le cose andassero diversamente. Un'altra domanda, perché ha scelto come sfondo proprio la città di Gaza, la striscia di guerra e la sua opinione su questa terra così bella ma così piena di guerre e di conflitti? Pourquoi Gaza? Pourquoi tu as choisi Gaza et que penses-tu de cette ville et de la striscia di Gaza? J'ai choisi Gaza parce que je pense que Gaza c'est à la fois un lieu qui est très médiatisé mais que les gens connaissent très mal. L'ha scelto perché pensa sia un luogo che viene portato molto all'attenzione dei media ma in realtà non è assolutamente conosciuto, le persone lo conoscono male rispetto a quello che è. Et à un moment donné, d'ailleurs, le héros dans le livre dit mais à Gaza, il y a aussi des cybercafés et il y a aussi de la vie, il n'y a pas que de la mort. A un certo punto nel libro si dice ma a Gaza ci sono anche dei cybercafé, c'è della vita, non c'è soltanto la morte. Et c'est important pour moi d'aller plus loin que les clichés, d'aller plus loin que les images d'actualité. Et je pense qu'avec ce livre, je suis allée un petit peu plus loin. Per lei era importante andare al di là dei cliché, andare al di là di quello che si dice e crede proprio di esserci riuscita in questo libro. Emotivamente, a quale personaggio si sente più vicina, Tal o Naim?
Les deux, et vraiment les deux. Je pense même que à un moment donné, je me suis plus rapprochée de Naïm parce qu'il a une colère et une révolte que je comprends. A tutti e due, però a un certo punto si è sentita più vicina a Naïm perché esprime una forma di collera che lei comprende molto bene. Oltre alle varie, come leggendo il libro, io mi sono accorto che lei ha formato un'opinione di questo conflitto come forma pari, diciamo, che ci sono motivi per schierarsi sia dalla parte della Palestina che dalla parte israeliana. Però volevo fare proprio questa domanda: da quale parte si sente più vicina, i palestinesi o gli israeliani? Livre, tu donnes l'impression qu'il y a le même numéro de possibilités d'être de la partie des Palestiniens et des Israéliens. Et tu es plus proche aux Israéliens ou aux Palestiniens, si tu fais une partie? J'ai vécu en Israël, donc je connais peut-être mieux le côté israélien que palestinien. Mais en tant qu'écrivain, j'ai l'impression que j'ai essayé de me rapprocher des deux de la même manière. Lei ha vissuto in Israele e quindi capisce meglio la parte israeliana, però scrivendo ha cercato di rapportarsi nello stesso modo rispetto ad entrambi. Parce que je pense que écrire un livre sur Israël et les Palestiniens, quand on écrit un roman, c'est d'abord essayer de parler d'êtres humains avant tout, pas de leur nationalité. Scrivere un libro significa prima di tutto parlare delle persone, prima ancora che della loro nazionalità. Donc c'est vrai que Naïm est palestinien, mais il n'est pas seulement palestinien. C'est aussi un jeune homme qui a des rêves, qui veut devenir médecin, qui a son caractère. Et c'est ça qui m'intéresse moi chez mes personnages, c'est qui ils sont, pas quelle est leur nationalité. È vero che Naïm è palestinese, però Naïm è un ragazzo che ha i suoi sogni, che sogna di diventare medico, ed è questo che le interessa prima di tutto la persona, al di là della sua nazionalità. Après, d'un point de vue politique, je peux avoir des opinions et je peux penser que même si moi j'ai vécu en Israël et je connais mieux Israël, je m'identifie à certaines choses que vivent les Palestiniens. Je m'identifie toujours aux deux d'ailleurs. Poi logicamente, se la pensa dal punto di vista politico, ha una sua opinione, anche se ha vissuto a lungo in Israele, per certe cose si identifica molto di più con i palestinesi. Quant'è che ci ha messo a scrivere il libro in totale? Combien de temps tu as mis pour écrire ce livre?